that tonight's gonna be a good, good night. The Legend of Spyro, The Eternal Night, tra poco in Prima TV, su Game TV. Gli episodi precedenti. È troppo tardi. Proprio come me. Dobbiamo andarcene da qui, subito! No, non possiamo lasciarla qui. Devo salvarla. Cosa? Salvare la bestia che ha cercato di ucciderci? Non è stata colpa sua. Il maestro delle ombre l'ha usata. Ora possiamo andare. Spyro. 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 Ehi, Spyro. Che notte, eh? Splendida. Che cosa vuoi, Sparks? Devo per forza volere qualcosa. Mi preparo a vivere il giorno più bello da quando se n'è andata quella dragonessa psicopatica. Cosa? Cinerea? Che cosa vuoi dire, Sparks? Ehi, calmati, amico! Ma quanto sei teso? Che cos'è, carenza di sonno? Dovresti farti raccontare una storia da Volter. Stenderebbe chiunque. Sparks, che cosa è successo? Ok, sei pronto? Sono uscito a prendere un po' d'aria fresca, perché nemmeno io dormo bene da quando... c'è in giro quella femmina terribile. A un tratto l'ho vista che sgusciava fuori in giardino. Mi fa venire la pelle d'oca quella lì. Senti i denti. Andiamo, dobbiamo trovarla. È pericoloso per lei uscire dal tempio di notte. Uscire di notte è pericoloso per tutti noi. Inoltre Ignitus ha detto che devi aspettare di riavere i tuoi poteri. Perché sei debole. C'è tempo per discutere, andiamo! Senza di me non ce la farei mai, meglio che venga con te. Non dobbiamo svegliarli. Cosa? Non ti sento con questi che russano! Certo. La verità erano semplici. Oh no. Ah!
posso restare. Cinerea, nessuno ti biasima per quello che è accaduto. Ma io sì, parla per te. Sparks. No, Sparks ha ragione. E ogni giorno che passa ne sono più convinta. Spyro, il tuo posto è qui. Il tuo destino è qui. Ma il mio è da qualche parte là fuori, devo trovarlo. Non andartene, Cinerea. Arrivederci, Spyro. Spyro, tutto bene, amico? Ehi, anch'io voglio dormire, ma non adesso! Almeno rientriamo, qui fuori è buio e a me il buio non piace. E là? C'è nessuno in casa? Yuhu! Ehi là? C'è qualcuno? Non temere, giovane drago. Non sei solo. Chi sei? Che posto è questo? Ti ho convocato qui per metterti in guardia. Le lune celestiali sono ormai vicine e il tempo sta per scadere. Fallo smettere! Com'è successo? Il drago viola ha abilità che gli altri draghi non hanno, compreso il governo del tempo. Impara a controllare questa abilità e potrai vedere le cose quasi prima che accadano. Bisogna esercitare la massima cautela nel manipolare il... Hai abbandonato la tua vera vocazione. Il tuo destino è quello di imbrigliare il potere degli elementi, eppure non lo domini. È da un po' che non riesco più a usare le mie abilità. Sì, in questo momento i tuoi poteri sono assopiti. Dovremo cercare di risvegliarli. Libera la mente, Spyro. E senti il fuoco che scorre nelle tue vene. Lascia che il suo calore ti consumi e respiralo. E ora alzati e scatena la tempesta di fuoco che è in te. Oh
Ottimo, Spyro! Un talento naturale. Ma ora che dentro di te brucia un fuoco primitivo, dimostrami che lo puoi controllare. Hai agito bene. E ora devi tornare indietro. Ma sii prudente, Spyro. Il nemico si avvicina. Aspetta! Non mi hai ancora detto chi sei. Puoi chiamarmi Aedo. Vieni a cercarmi. E là? Pronto? Pronto? C'è nessuno in casa? Pronto, pronto? Sta succedendo qualcosa, Sparks. Non riesco a spiegartelo. E come se sta succedendo? Mentre eri in catalessi, qui si è scatenato un putiferio. Ascolta. Cosa sta succedendo? È stato attaccato! Gli altri dormono ancora, dobbiamo tornare indietro! Sei matto! Vuoi andare incontro al pericolo? Troveremo un altro modo per entrare. Andiamo! Accidenti, mi piacevi di più quando dormivi. Serve il tuo aiuto. Oh,
Concentrati sul drago, viola! Solo amico? Questo? Perché? Con l'ultimo è stato diverso? E con il penultimo? Preparati a morire! Cosa? Ha detto qualcosa su prepararci a morire. O forse era un sugo da insaporire. Sì! No. Sì! Non hai ancora sentito parlare di me! Presumo soltanto che tu abbia detto che è stato un piacere conoscerci e arrivederci. Nel qual caso, grazie. State tutti bene? Dov'è Cinerea? Vedi niente, Ignitus? No. Non riesco a vedere dove sia andata Cinerea. È tutto buio. Aspetta, Cinerea? Buio? Non sono la stessa cosa. Che cos'è? Si vede qualcosa. Che cosa strana. Io ti vedo ai piedi di un grande albero, circondato da un lago di bruma e oscurità. Un albero? Ma io l'ho visto quell'albero, nei miei sogni. O piuttosto dovrei dire incubi. Giovane drago, hai dei segreti. Che cosa vedi in questi tuoi sogni? Non so, Ignitus. Pensavo se ne sarebbero andati. Invece sono peggiorati. Rilassati, Spyro. Pensa. Vedo sempre una montagna avvolta nell'ombra. Un volto di pietra sotto due lune. E il buio. Il monte di Malefor. A pensare che era strano. Ce n'era un altro. Era come se stessi guardando contemporaneamente nel passato e nel futuro. E c'era una voce, qualcuno che si definiva Naedo. È stato allora che ho visto l'albero. È impossibile. Davvero, sul serio, non c'è nemmeno una tempesta. Naedo? Cosa? Non incoraggiarlo. Non ci credo neanche io. Sono secoli che non sento quel nome. E come te nessun altro. Ma Spyro non poteva saperlo in alcun modo. Davvero interessante. Chi è Laedo? Laedo è un antico drago di immensa saggezza. Anche se ne ho solo sentito parlare. Infatti ho dei dubbi sulla veridicità di questi racconti. E ora non so cosa pensare. Nemmeno noi. Ma se è tutto vero, mi preoccupa che Naedo ricompaia proprio quando il tempio è stato attaccato. Per non parlare delle altre visioni di Spyro. Già, è vero. I racconti dell'Aedo sono spesso legati a temi tragici. Oh, sì! Non si è mai che passiamo la notte senza una buona dose di tragedia. Era solo questione di tempo, Ignitus. L'avevamo capito tutti. Il male si profila all'orizzonte. Può darsi, ma evitiamo le conclusioni affrettate. Questa sera ci ha portato molte cose inspiegate. Forse non abbiamo tempo, Ignitus. Le lune celestiali hanno quasi raggiunto l'eclissi, questo è certo. Dobbiamo prepararci al peggio. La notte dell'oscurità eterna si appropinqua. Si apro chi? Beh, se il tempo stringe io vado. Il tuo istinto è segno di pavidità, ma hai ragione. Non siamo più al sicuro qui.
that tonight's gonna